Prova isolamento multiradio antenna switch by IZ8 Golf Charlie Echo Project. 3 radio collegate, radio 1, radio 2, radio 3. Andiamo sul radio 1, andiamo in trasmissione 100 watt, abbassiamo il volume per non disturbare, vediamo l'isolamento che c'è. 25 kHz minimo, stiamo trasmettendo 100 watt. Vediamo 50 kHz, abbassiamo il volume, vediamo 50 kHz, pari a 0, stiamo trasmettendo 100 watt in antenna. Video parte 2, radio 2. In questo momento la radio 1 è sul carico dello switch, abbiamo un segnale in banda, c'è Kilo Zero Whisky che sta trasmettendo, trasmettiamo con la radio 1 che sta sul carico, 20 kcicli sotto, sto trasmettendo 100 watt. Trasmettendo, neanche un disturbo, incredibile, 20 kcicli sotto.